Basta scaricare gratuitamente l'app sul proprio smartphone o tablet e con un clic accedere a tutte le informazioni su itinerari, luoghi di interesse e attività commerciali in lingua italiana, in inglese, tedesco e spagnolo. L'idea è quella di implementare l'app con l'inserimento puntuale di tutti gli eventi dal punto di vista culturale che vedranno la propria realizzazione qui a Vittorio Veneto. Ovviamente i più importanti come il concorso corale, il concorso internazionale di violino, il festival di musica da camera che inizia la prossima settimana, ma anche tutti quegli eventi legati ai musei, alle mostre temporanee. Insomma, conoscere la città e farla vivere non solo ai turisti, ma anche ai vittoriesi. A noi interessa che molti turisti arrivino nel territorio, di cui un territorio importante, riconosciuto come patrimonio UNESCO, di cui Vittorio è una città importante, quindi è rivolto a tutti. Il turista può scegliere tra itinerari in bici, a piedi, enogastronomici o naturalistici. Con questo fondamentale strumento, spiega l'assessore Uliana, vogliamo accompagnare il turista nella nostra città dando le opportune indicazioni per scoprire anche le ricchezze storico-artistiche che racchiude una città che vanta ben 10 musei e che va vissuta e compresa. La città di Lorenzo da Ponte. Lorenzo da Ponte è il personaggio che ci rende famosi in tutto il mondo. Lui era ebreo, si è convertito al cristianesimo prendendo il nome di Lorenzo da Ponte e ovviamente nel suo nome noi facciamo tutti gli eventi musicali che ospitiamo in città, che non a caso è città della musica. Non solo, ma il comune ha voluto inserire gratuitamente in questa applicazione tutte le attività, negozi, bar, ristoranti che hanno aderito al progetto Commercio Vittorio Veneto registrandosi nel portale. Insomma, una piazza virtuale che fornisce visibilità alle imprese economiche specificandone l'attività e il settore in una città sempre più turistica. Nell'ultimo anno abbiamo visto la presenza di molte più persone provenienti specialmente dagli Stati Uniti, Gran Bretagna e paesi diciamo europei molto invogliati dal brand UNESCO della zona del patrimonio UNESCO. Da qui dobbiamo crescere, ma crescere tanto.